9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, vai! Sinistra 2 doppia, per attenzione, destra 3, chiude e si sporca, chiude e si sporca. Per sinistra 2 tieni, per, tornante a sinistro leva, tornante a sinistro leva, 30, tornante a destra leva, per sinistra 3 gira, Michael, sinistra 3 gira, sereno, 50, sinistra 2 tieni, per destra 2 gira vai! E, al cartello, occhio, in versione sinistra leva decisa, 30, sinistra 2 tieni vai, 50, albiri, destra 2 gira, si occhio all'interno, 50, alla zebra, destra 2 gira tanto salta sporca, per, sinistra 2 si sporca, sinistra 2 si sporca, 30, sinistra 2 si tieni sporca, In accendo destra doppio, zebra sinistra 2, sinistra 2, per destra 2 lunga, occhio, chiude la seconda zebra, chiude la seconda, sinistra 2 sporca, 30, zebra destra 3 lunga, e alla casa, destra 2, casa destra 2, per, zebra destra 2 gira, attenzione, 50, cartello sinistra 4 tieni vai, 50, zebra destra 2, 2, per sinistra 2 gira, In accendo destra, in accendo destra, in accendo destra, e al palo destra 2 gira vai, palo destra 2 gira vai, 30, accendo sinistro, subito destra 2 tieni vai, per accendo destra, in accendo sinistra, lungo zebra, sinistra 2 gira no, per destra 4, destra 4, in accendo sinistro, stossa dritto, 20, occhio, destra 2 gira, 2 gira, per, al cancello, occhio, sinistra 2 subito destra, 1 leva, destra 1 leva, 50, accenno sinistro, sì, occhio, destra 3, per, accenno sinistro in destra 3, in destra 3, zebra, destra 2, tieni, si sporca, zebra, sinistra 2, gira, 30, destra 2, gira, si sporca, per, sinistra 2, per, sinistra 2, per, zebra, destra 3, chiude, zebra, destra 3, chiude, 3, chiude, 30, accenno sinistro, sì, per, sinistra 2, tieni, vai, 2, tieni, vai, per, accenno destro, e, rosso, occhio, diventa 2, gira, diventa 2, gira, 50, muro, sinistra 2, chiude al palo, chiude al palo, 30, alla casa, destra 3, tieni, vai, 50, 3, tieni, vai, 50, zebra, destra 3, tieni, vai, 3, tieni, vai, 50, cartello, sinistra 3, sì, per, destra 3, in, accenno sinistro, 30, sinistra 3, sì, occhio, zebra, destra 2, gira lunga, destra 2, gira lunga, 20, a cartello, destra 2, gira, vai, 2, gira, vai, per, accenno sinistro, accenno destro, subito, tornante sinistro, leva, occhio che da qua c'è il discorso acqua, eh, 30, chicane, entra, sinistra per, 4, e usciamo in, accenno sinistro, subito, tornante destro, leva, 50, Zebra, sinistra 2, gira, per, occhio, destra 2, chiude alla zebra, 2, chiude alla zebra, 50, a rail, destra 2, subito, sinistra 2, gira, sinistra 2, gira, per, accenno destro, in, accenno sinistro, sì, 30, rosso, destra 3, tieni lunga, 3, tieni lunga, per, sinistra 2, sporca, per, sinistra 2, sporca, occhio, in, destra 3, vai, 80, vista, sinistra 3, tieni, per, destra 3, per, destra 3, per, zebra, sinistra 2, per, destra 2, per, destra 2, sinistra 2, occhio, destra 3, tieni, vai, 50, palo, tornante sinistro, tornante sinistro, e accenno destro, lungo, 50, sinistra 3, sinistra 3, per, destra 3, tieni, vai, 3, tieni, vai, per, accenno sinistro, e palo destra 2, gira, vai, 2, gira, vai, 30, legna, sinistra 3, tieni, sinistra 3, tieni, accenno destro, zebra, sinistra 4, tieni, e destra 3, 4,25.